Adesso c'è un pezzo che spacca Adesso c'è un pezzo che spacca, è un altro inedito Abbiamo un rapper, si dice così, vero? Yeah No vabbè Marco, però basta Ma che figura facciamo? No, noi preferiamo lui, noi preferiamo Milad Ah, è vero, abbiamo l'originale, eccolo qui, Milad Vieni Milad Guardate che splendore Che spettacolo Facciamo una chiacchierata anche con te Vengo io Ah, ok Salve, sera Raccontaci anche tu Io, dico la verità, faccio fatica a capire come sei articolato È tutta tua sta roba E certo, è tutta mia Autoprodotta, autoscritta È vero, è vero, allora, quindi è un pezzo inedito Cioè l'hai mai presentato? La prima strumentale è una strumentale americana Invece la seconda è un pezzo inedito mio Però i testi sono entrambi inediti, scritti da me Quindi è una cosa molto importante Perché appunto è un prodotto che viene da dentro E quindi ti auguriamo anche a te come Adomar Grazie Un grande, diciamo, percorso musicale e artistico Grazie a te Prego, Milad Grazie a te Milad Milad o anche Mr. Milad O Mr. M, come si preferisce Ah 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 Istigo i miei liricisti al mistico C'ho in trecci ma i visti mali districo Caro amico ti scrivo ma in sanscrito antico Critico il tuo fare d'affarista Filiata a brutti ceffi Ridicolo, smetti non è il fisico Tanto meno il brivido Nell'iride chi ride avrà capito ciò che dico edifico Ebro di pop ibrido Vivo un brivido vivido Tu perdi l'equilibrio imbilico Mentre milito oltre la coltre dell'infinito Non mi limito Disinibito Ti spingo giù Falling down Nella valle dell'indefinito Fallito Ciao Io da coppo con un colpo di bacchetta Come Gopperfil Io da coppo con un colpo di bacchetta Come Gopperfil Io da coppo con un colpo di bacchetta Come Gopperfil Io da coppo con un colpo di bacchetta Come Gopperfil Grazie, grazie Questo è Stevie Wonder Pioniere della musica internazionale Strumentale autoprodotta Fumo, consumo il mio futuro Sto a digiuno e no Non finirò sul TG1 Però fuggo da un accumulo Di gente fastidiosa in cui A mani nude affronterò Attimo per attimo Scandito e imbattito Ti batterò, ribalterò Il rumore urbano Non guardano un blatero Mordo come un caimano Ma sempre muto Qua in mano Nemmeno un soldo bucato Mi senti mentre sbuffo Stress, passioni Ti ossessionano Passivo, vivi in vicoli Trattizi, fittizi Alquanto ridicoli Siamo piccoli uomini Che beccano in pre dei propri vizi Ma tutti i vincoli In angoli bui Come una selva oscura Un quarto del cammin di nostra vita Cerco cura Una ferita che mi brucia Addio mia bella bruna Prima di spararmi alle tempi Al solo sguardo E guardo la luna Grazie all'istituto Santa Maria Grazie a tutta la gente qui presente Grazie al teatro Gesù operaio Grazie a chiunque Gli piace la buona musica E se ci piace anche Mr. Milad Un applauso ragazzi Grazie mille Qua Mr. Milad c'è scritto anche sulla cintura Non so se è abbastanza visibile Ma ringrazio tutti Grazie Grazie mille Grazie a te Milad Grazie mille È vero Diciamo che è un genere particolare Particolarissimo È vero Però va alla grande adesso Ha visto che cadenza Ci vogliono però tutti gli accessori